Musica Ora, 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 ora... ...espera che ci siano una bai. Si, si non lo sucano... ...prima, ora, ora, ora... ...si non lo spasate... ...si non lo scusate... ...Esto è un mucio vetti, tiene unos cojones... ...è che organizare il concerto! Ehi, salite Salite la carretera, fassate il favore Chappi, dale No, quando venguiamo è in marcha Abre il grifo Chappi, rompo la canilla, te lo digo No podemos chocar Frank, Frank, Frank è un maldito Frank, para a questo lato Venga, Charlie, vai Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.